cosa pensano di te? Non so che dirti. Questo è dunque la prima volta e l'ultima, spero sì. Taci e stendi l'orecchio. Mi sembra uno stato di cinghiale che forse sarà la ricchezza di quella macchina, forse è vero. Guarda bene per tastone, poi fa sempre anche con lo strade, che io sono tanti gatti. Mi vengano un grande avviso a tutti quanto si. Che malata lì. Lasciate dormire sotto le giorni che stanno Un pennone, fratello, che ho chiamato i cani, siete stato costruito. Fratello, picattoci come, l'uomo ne fa sospetto. Mettiamoci dunque sulla difesa e sforziamola ad uscire. Ora che sei, riesci di fatto a sfrenare dei cani? Oh, non ti andate. Ma dei bambini, che tu sei? Che vieni a sconsigliare i sogni miei? Esci, chiami i cani. Oh, l'uomo dei fare. Che non mi posso un picchiare causu. Calummo del compiato di Buttù. E non ci caccio, sono così. Guardi figuri con questi doveri, non puoi. Ah, ma la ricetta, sì, ma prometti, no, prego, non ti vuole fare per parlare. Perché tu devi sapere di questo tutto visto? Uè, signor! Pieta! Che se ne cose? Avete sapito? Brivi si perde. A me rispondi, cosa vuoi dire nascosto? Lo vedete voi in quella sera? Ma rispondo, posso dire e posso dire. E non gli a lui. Vedi, si perde. Dato io, vuole sapere. Che mi provi di detto cielo, si dire quattro la voglia a un certo signore. Come che le fornaggeri, mi regalate 3 monete d'oro. E siccome che aveva 3 giorni che non mangiavo, subito mi ribucchiamo alla taverna. Allora mi bevette 3 carappe vino. Subito i uecchi mi fece cimico. Le cosce mi tremavano. A capo si biglietti di sotto ancora. Sinché per sbavare la panna, biglietti a camminare per queste campane. Mi venite tu su e stava sbavando la lavagna. Credo che questo tuo parlare non sia sincero. E cazzo soldi, puoi ponerlo gli occhi. Mo signor, la giudizia pura e sincera verità. Sia. Signor, se mi faccio una domanda, che me la dici la verità? Sentiamo. Ma che siete scolari? O di tuo figlio, signore chiamato Sistro? No, per grazia di Dio. Ma veramente con lo scorpione ordinato, ne inizia ancora di essere bastonato. E chi sto ci voleva che compio lui? Perché tanto male? Perché voi si non fa bucciare? Davvero, che gusto. Mi dispiace, fratello, di averlo bastonato. Ma perché io sono un galantone? Innalzate la mia vita d'arte, vi faccio una larga dimensione. Dunque, se mi piace, Pace, amore e carità. addio, fratello. Dai, che sia buona buona. E scappa, Ciciello. E per la vita di giudizi. Perché sarisce. Tanto puzzolea la manica dell'indosicchio, che anche un lassa te lo puzzo. E te lo puzzo su lassa. Madonna, le luce accese. Con la Madonna di Suba. Stanca purtroppo mi sembra, che non posso. Coraggio e forza, grida il divittratore. La notte è già per cadere e trovarci conviene qualche ricovero. Benissimo, andiamo. Ti ripeto io se Non si sente. Aggira per quanto vuoi, coppia malnata, che sarà mio l'impegno, onde loco non trovi per riposare. Nella pienente notte raddoppierò le tenebre, desterò le più fiere procelle, così atterriti fra questi boschi raggirare vi farò.
corvi oppressi, dal freddo intirizziti, vittime del mio furore, morte cadiate, sotto forme diverse sconvolgerò il mondo, armerò l'inferno, perché tanto può, tanto sa fare lo spirito da me. Sì. Ma lo dico pure a te. Tu! Avevamo le mie sole abbandonate, stando a forza sua per tetto suo. Ehi! La giulietta renale! Stava per scrivere un corpo tribunale. E mo non ci stanno cicato. Un cornuto per darmi un ramo, per cattarmene parte. E che è stata fatta? Peccate 10 e penitenze 9. Oh caro amico, qui a tutto il te in cerca ne andiamo. Poi amico caro, dammi di grazia, quello non mangiamo insieme, Non sei tu forse quel famoso napoletano molto pratico nel giocar di mano? Signor, tu hai sbagliato. Mi sono Lombardo di Lombardia. E non più vederti me ne vado via. Tu neghi ed io soggiungo che il tuo nome è Cicillo. Cicillo, no. Io mi chiamo Malamiscolo e Maragnano. E quella più vederti dico ciao, ciao. Vediamo se indovino una volta. Qual è la tua professione? Io non ho giocato mai in professo. Non sono né monaco e né frate. Perciò vi dico andate in modo spazio. Almeno non sai tanti raggiri, sai? Vedi forse che io sono quel consolo dell'astronomo in cui l'altro ieri basta, so tutto. Tu sta sgarbo, Tu tremi, non ci tremo. e perché non tremare? Che io lo stessarte di te professo e ne rubare più di te astuto sono. Dunque, non sono solo. No, Non l'hai spiegata a lettera maiuscola. A che me volessi, compagno, per qualche punto? non però, ma quando mi servirai te lo dirò. Beh, oh, ma come state, Che infelice sono io non bisognoso. Amico, questo, la fortuna va in cerca di te, non fartela scappare e non tenerti nulla. Dunque, siamo franchi di capo. Sei troppo timido. E già che consigliamo, va? Saper tu devi che un canuto vecchio ed una donzella inerme si raggirano per queste campagne. Or sappi che la donna porta nel seno una gran quantità di oro ed argento. Per fare acquisto di questo gran tesoro è mestiere dar morta alle mie donne, con un colpo mortale per non urlare, Prendi dunque questo ferro. Al primo incontro della coppia, subito tagli addosso e con epicati colpi trafiggilo il seno. Poi... Aspetta, sempre tuo padre. Tutto c'era, figlio. Un vecchio, vuoi ammazza, mi dai quelle che ti presto. Quale timori? Appena tu aggradisci la donna, il vecchio prenderà la fuga. L'altra difficoltà è a giovinire. Non sarebbe meglio strappare di mano un vecchio a figliola a portarcela con noi? No, tu male la pensi, perché? Perché hai tu capito? Perché trovandoci utilizza in quello? Tu sarai ucciso e io scurtecato. Precisamente, Cicillo. Credo che sia convinto del tutto. Sì, chi lo vanno a fare? Facciamo la prima, me. Posso dunque partire? Parte! Amico, segretezza e sarai straricco. Ora mo, per farla naturale, in uno spiso mi vado a affittare una gibella, che sa che pantalone, e non mi stazzo a postizzo che va giù di ma persino sul suo vizzo.
disgrazia. Da tanti infortuni ci voleva avanti per felice scontro. Narciso, che di funesto ti è accaduto? Se ti vedo così torbido, anelante ed affannato. Signor astronomo, lasciatemi in pace. Ma di fu, guardo l'occhio a panne, è un amico che ti prega. Ci sia smarrito, lo fratello del bosco. Ecco le funeste conseguenze della caccia. Sentite a me, lasciate andare. Narciso, dove sei? Vieni in fretta, che ci chiama arrestato qui tengo. Signor astronomo, lasciate in pace, il fratello di Giacomo. Alla buon'ora sono insidiato giovane. Com'è? Dove sei fatto in gita armata? Dove state? Preparasi, stop! Non fuggirsi! Oh, questo si trova! Guarda con sangue di bestia! Egli lo cazzo! Cacciatesi denarisi! O capo stagliato! Signore, che vuoi da me? Yuppisi, yuppisi. O mi faccio chiamare gli uppisi e gli appisi! Egli lo cazzo! Facciasi da te! O capo mangiare la... Ma come posso in questi tempi stare con la faccia per terra? Non chiedo! Egli lo cazzo! Egli lo cazzo se gli dico so! Ecco per obbedire al tuo suolo pretesa. Cacciatesi denarisi! Allora non avere denaro. Avete la cassa forte. Questa qui la fai, io. Allora mettono a avere denaro. Frugare per tutto e vedi se ho nulla. Ti faccio trovare la brufoli e patatine. Ma non avere solamente denaro, sì. E ammazzarsi e buscarsi. Ferma! Poi, Perché batti quell'infelice? mamma che imbrogliato. Signor sì. Signor no. Signor, a bella faccia d'oia, ma ha fatto suonato, mi ha fatto già una parola. Alzati, buon uomo. Vi scaccio il timore. Va nel vicino Tuguglio a riposare, che a suo tempo sarà avvertito di quel che ti resta a fare. Dico per ringraziarti, amico, di tanta cortesia mi hai causata. Vanne come ti dico, e sarai cortesemente ricevuto. Ora vado. Addio. E tu malvagio, perché vinci quell'anno? Ma confessate cielo perché chi confessa in viso. Io sono un guardiano del bosco e spada, pistola e custiera ti posso portare. Già. Presto Siciello che nel bosco si raggirano i fuggitivi! Ma vengo volando, mo! Cicè, dove va? Siete che mi un compagno che mi ha fatto la une. No, resta. E tu dove mandi costui? E a te che preve dei fatti altrui? Mi brevi gli stopini in canni tuoi. A me inganni! Va Nico, non ti metta a costruire! Tu me pazzo, dicevo, che ha precipizio cosa. E sappi che costui con le sue frodi ha cercato di ingannarci. Ingannarlo, ammentitore! Quanto questo impostore ha detto, è tutto fatto. E per accertarti, or lo vedrai. Scoppio là, chi sei? Oh, scopriti! Non mi costringi! Non mi dai più a dire, io te lo comando. Questo nome per me è troppo funesto! Questo è più a pezzi. Scopriti! O così per me! Ora vai all'inferno. Vado, ma di ritornare intendo! Dicello, alzi. Poi hanno detto bene. Anche se ne uno fa pariello. Alzati, non temere. E si benedetto, bello mio. Vedi da quel periodo da liberato in cielo, per l'avvenire. Lascia quest'arte infame, cerca quell'anno, e poni queste vesti. Va nella prossima capanna, ove fra pastori e messo sarai e felice vivrai. Agnozzia coraggio, agnolino mio, perché io voglio morire in coppoletto mio, e non ambito da chi lo corno. Quanto ti ho detto, pronto seguirai. Non ti vuole. A Paolo Cigiello, sono legato da chi lo cornuto quando un policino non dà la stoffa. Ma vado a restituire queste robe che mi sono. E per l'avvenire voglio lasciare i matti maionese. Perché se dice cane voluto, teme la fresca.
uscire dalla scuola, non devi venire, mi paghi e vintri voi. Non è cosa buona! Io da così non scherziamo i vigilati! Già che tu ricorda, non li siamo stimati mai noi nel mondo! Sicuro che è cosa buona per loro, che con la scusa della scuola si mi stanno sempre alla spassa. E io mi sto a dire un possibile guerra alla misura e poi all'inizio della misura. Wow, frati! Non chiudi! Che l'altro giorno che non ti lanci con te, tu non ti sento di questa spinta! Quando viene da me Stato, alla Montegatini, all'università, alla Vittoria! Altro giorno no, che io ci sono pochi non sto qua e la contentezza sarà tolta la tua dopo la morte mia. Quando fila da dinanzi, senza arti e senza parti, tanto ne la trascorremmo. E poi addio a sti 4 barbaretti che 5 stati maggio uno stiamo a custodire della fronte mia. Pizza, vuoi stare pure, pizza? Anzi, ti devo di più, a quanto mi ha possiato un profilo. Altro che il calabrico che senti! Picciate quei 4 strazzi che ci metto da mamma da vivere e ti lascio nuda e scusa. Adesso! Non puoi con la motoria, non è che si pagata! Muovono 4 pezzi e 4 stracci! Non è vero! Accetta scordata, vergna, quando accompagnai alla donna tua, che non stavano mica su culiere. E ti mostrare a mamma ci è trovato, porto con la degno con te. Va, la ringrazia zia da Berta la masciata. A quella, i fumetti amari e mondi. E allo ziccacci e ziccavo. Non vuoi? E una casetta che non mi paghi né l'affitto, né l'acquisto e né la fundata. Amo spicciare. Amo spicciare. Mannaggia quanto mi devi! Mannaggia quanto mi Stasera ci davo un cavolo un po' con la crescita! Che niente! Allora sto pettazzo di loro via! Punto che non so che
da comando. Carlucci come sta? Oggi un mangia e con mi va. Oh, frate, ma che stai insieme della maniera? Ma che sei tu, mangi su? Ah, tu sta due sulle perne che la traglia. Le fame! Caduno, guarda! Ho presto, tardo, oggi un mangio e con aspetto e vale, vedi? Solo tra di lei riposare e mangiare un poco. Ernia! Cosa un signor strapochiti tra la casa della merce? Canta si scappa come muore. Ci muovono in mangia, mica alla gridezza sta un succo, un pane, un maritano. Ci muovono in piedi. Posso ringraziarvi per ascoltare la vostra buona amicizia. Capire, non c'hanno questi cosi. Ma come sei fatto? Buonasera, Massà! Buonasera, non c'è più tu! Sono stato comandato da un certo signore che tengo l'ordine di fare una cacca a danza e fare tutto l'anno lì. Non scappare proprio! Parla piano, non sta capendo tutte le culture del disciplina! Piano, che Tagliali qua, la ci sta, mi pare che non mi impazzisce. E cala con me, ecco come mi esco a puerto in un bacchetti. Oh, ma non so, Massà! c'è più tu! Mamma alzata, ma sta? Ora quanto mangio mi piace! Oh, c'è vento della mia! Mangia, ma quanto bene non può che successo! Ecco, non si sa di cadere, ma solo mangiare con un video di nibriere. Forzi, ma l'hai innamorato a me! Ora quando bevi c'è più! Non mi sento tutto quanto decreato, Non ci dormite
aveva fatto lui. Volati questa villa! E stasera non la penso più una cosa buona, è una buona. E più dietro ci manca la mano con il giro. E così, Massà, per sicurare da spuzzo, contano un certo signore. E siccome che li fornaggeno che... Ora vi dico! Ma questa non conosce niente. Come sembra non è manco un uomo di crianza. Oh, Barberi, ora siamo a una cosa che vecchia non ti scondi tutta la casa una taglia. Oh, Massà, una vegliata per nervo, Ma quando si apre questa porta? Così, Ah, li vedi, là, non li viene a terra come gli angoli di tutto. no, guarda, solo quel minuto. C'è comandante signoria. C'è Per vedere se si trova un vecchio ed una donzella inerme in cui le va in cerca. Ai Vladi, noi abbiamo visto e te sono io. un amico la trabota, e va che si scorda un civecchio la figliola, va! Così, dove vecchio, l'hai trovata la grossa? No, ma intanto altrui vanno girando e seducendo il mondo. Invece di grandi specie di che sono propositosa, ho pensato lo come, lo piccini, lo quanto, tutto. Non sappi che costoro sono marito e moglie. Se fui Vanno spargendo e gravita ello essendo partorir debba per dare la luce a un uomo Dio che l'essere non può. Vladi, sicuro che la pancia ci dice di cose. Cazzo sapete che le incidente non ti maritata la nascita di zia.